Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Abbiamo provato tutti i dispositivi, diciamo, più famosi, più grossi, più conosciuti della Bluetti, AC300 che alimenta costantemente casa mia, abbiamo visto in anteprima C500 che molti di voi avranno prenotato sulla campagna di Indiegogo, abbiamo poi provato altri dispositivi. Oggi proviamo uno degli ultimi arrivati, il più piccolino, si chiama B3A ed è un dispositivo, diciamo, economicamente alla portata di tutti per chi vuole avvicinarsi al mondo delle power station, ad essere un minimo indipendenti, perché qui ragazzi l'indipendenza è un'altra cosa, è molto lontana, può servire in situazioni di emergenza, ma questo lo vedremo dopo. Avvicinarsi quindi al mondo del produrre, del ricaricare, dell'usufruire di questa energia accumulata con questa piccola power station. Cos'è una power station? È un dispositivo con una batteria all'interno che accumula energia per poi ridarvela in varie forme, perché questa power station, seppur piccola, esce con una presa a 230 volt in onda pura e potrà alimentare fino a 600 watt. Avrà poi un picco che vedremo dopo, però come valore da tenere di riferimento parliamo di 600 watt. Che batteria ha all'interno? Ha una batteria Life PO04 da 268 watt ora. Quanto sono 268 watt ora? Sarebbero 0,26-27 kWh. Quindi noi fino adesso siamo abituati a vedere dispositivi da 1 kW, 2 kW, 3 kW eccetera. Qui come accumulo abbiamo un quarto di kWh più o meno. In numeri, in soldoni, cosa vuol dire? Vuol dire che con 268 watt ora, se avete un consumo di 50 watt, avete un'autonomia di 5-6 ore, perché il calcolo da fare alla fine è quello. Però una batteria di qualità garantita per 2500 cicli, che goda di 2 anni di garanzia sia sulle batterie che ovviamente sulla macchina per intero. Nel video non faremo le solite prove che faccio di solito con la lavatrice, il microonde eccetera, perché di fatto in continuo può dare solo 600 watt. A chi è indicato? Come dicevo prima, a chi vuole approcciarsi a questo mondo, a chi vuole avere un dispositivo molto portatile, perché è un cubo da 25x25x18 e pesa meno di 5 kg, vedrete che è veramente trasportabilissimo, ma comunque con i suoi 600 watt qualcosa può iniziare ad alimentare. Ha un ingresso per la ricarica da solare, quindi da fotovoltaico, ha un regolatore MPPT al suo interno, che è un dettaglio da non sottovalutare, però accetta solo, diciamo, fino a 200 watt e una tensione da 12 a 28 volt. Vi farò vedere più avanti che farò delle prove con i pannelli flessibili, quelli da 130 watt che avevamo già visto in questo video che vi lascio nelle schede. Il suo compagno ideale, diciamo, di viaggio e di ricarica è il pannello della Bluetti, quello da 200 watt. Si chiama PV200, vi lascio il link in descrizione. Bando alle ciance, iniziamo ad aprirlo, parliamo di caratteristiche, facciamo alcune prove, tutto come al solito. Ma prima di andare avanti vi ricordo di iscrivervi al canale e attivare tutte le notifiche e di seguirmi su Instagram Massidattoli, perché metto sempre tutti i post dei video che sto preparando e dei contenuti che ho appena pubblicato sul canale. Ok, la prima volta che riusciamo ad aprire un prodotto Bluetti a banco, perché questo qua è il piccolino della casa, che vedremo se poi è veramente piccolo o se si può comportare da grande. È B3A Power Station portatile, scatola bianca, carina, niente di particolare, grigio, potrebbe essere che esiste anche in altri colori ma non mi risulta, per il nostro mercato 220-240. Apriamo la scatola. Ok, protezione superiore, dove troviamo poi subito la manualistica. Il nostro è B3A che possiamo prendere direttamente dalla sua maniglia, estrarre dalla scatola. Troviamo ancora un sacchetto con l'adattatore MC4 e l'ingresso per la ricarica. Non viene dato purtroppo in dotazione un cavo per l'accendisigari, è da comprare a parte, altrimenti così com'è non avete modo di ricaricarlo in auto. Attenzione, perché sul fondo della scatola troviamo poi ancora il cavo per la rete con spina asciugo. Estraiamolo dal sacchetto. Eccolo qui, che piccolo ragazzi, un giocattolino, ma che poi tanto giocattolino non sarà. Allora, plastica grigia, maniglia che ha una posizione dove si incastra, per farla uscire bisogna proprio tirarla fuori, rimane poi libera, per rimetterla in sede va premuta. Incominciamo subito con la parte superiore con la ricarica wireless a 15 watt, plastica grigia, diciamo abbastanza
croccante, sul fondo è già molto più robusto, piedini in gomma antiscivolo, sul lato una griglia per l'aerazione, sull'altro lato griglia con ventola, posteriormente nulla e poi tutta la parte frontale con uscita DC 12 volt accendisigari o spinotto diciamo tradizionale col suo pulsante di accensione, intanto si è acceso, uscita 12 volt 10 A, porte USB-A 5 volt 3 A o USB-C 100 watt, luce che ha il suo interruttore. Qui abbiamo gli ingressi, qui c'è una protezione che interviene in caso di sovraccarico oltre i 10 A, connessione d'ingresso per connettore da rete e connessione per input da fotovoltaico o altro, accetta da 12 a 28 volt, massimo 8.5 A. Un'unica presa con uscita in onda pura da 600 watt, presa da 600 watt che viene gestita da questo interruttore. Il display non è touch, quindi ogni qualvolta lo azioniamo viene subito visualizzata la percentuale rimanente, l'autonomia, l'ingresso e l'uscita. Molto semplice. Luce a LED che proveremo perché ha 2 intensità più lampeggio di emergenza, con tutti i pulsanti che si illuminano quando attivati. Stessa cosa per l'uscita AC dell'inverter. Non ha diciamo un tasto di accensione generale. Proviamo subito a vedere la ricarica da rete. Dispositivo che va in carica, sta caricando a 145 watt, mi dice che sarà carico fra 0.3 ore e vedete che automaticamente si è acceso l'indicatore per la modalità UPS. Prima di fare tutti i test andiamo a vedere cosa si può fare dall'applicazione. Quindi una volta entrati nell'app Bluetti facciamo l'aggiunta di un dispositivo col tasto più. Automaticamente vedete che trova il mio EB3A, selezioniamo, legge già il serial number, lo associa al mio account che è già attivo, diamo ok. Accoppiamento andato a buon fine, quindi oltre al mio AC300 ora mi trovo anche il mio EB3A. Vado subito a cambiare il nome perché non mi piace, EB3A di Massi Dattoli, già meglio. Abbiamo esattamente la visione diciamo dell'ultima versione di grafica che abbiamo anche con gli altri Bluetti. Come AC200, cosa che non ha AC300, abbiamo qua il tasto power off che non lo fa spegnere fin quando non togliamo l'ingresso da rete. Abbiamo la possibilità di avviare l'uscita DC, vedete che si illumina di verde, l'uscita AC della presa. Diamo ora un'occhiata alle impostazioni. Modalità eco riguarda la parte in DC, quindi dopo un utilizzo diciamo non rilevato dal dispositivo la spegne. Lo shutdown si può impostare una volta attivato in 1, 2, 3 o 4 ore. Da qui possiamo gestire l'accensione della luce, quindi sui 4 livelli. Modalità di carica abbiamo standard, turbo o silent. Adesso sta caricando a 263 watt. Se mettiamo turbo, l'assorbimento aumenta e passiamo i 300 watt. Modalità silent riduce la potenza richiesta, quindi passiamo a 100 watt, diventa silenzioso perché con così pochi watt per la ricarica non ha bisogno di raffreddare i circuiti interni, quindi non partono le ventole. Lasciamo in modalità standard. Dunque, queste varie tipologie di ricarica si differenziano per quanto prelevano dalla rete e quanto velocemente caricano la batteria. Calcolate che in modalità standard ci mette più o meno 2 ore da 0 e in modalità turbo ci mette un'ora. Abbiamo poi il power lifting, funzione che c'è nei nuovi dispositivi. Prima di attivarla ci dice che serve ad attivare uno spunto diciamo fino a 1200 watt per carichi resistivi. I watt massimi che può dare in erogazione costante rimangono 600. Dice di non provare questa funzione con frigoriferi, condizionatori eccetera. Vediamo se c'è qualche aggiornamento firmware. C'è un aggiornamento perché siamo alla 0.4, esiste la 0.7. Facciamo l'aggiornamento e lo flashiamo. Lui inizia col flash. A few moments later. Aggiornamento effettuato con successo, ritorniamo indietro, il dispositivo si riavvia, ci riconnettiamo, ovviamente ci possiamo connettere solo diretti in modalità Bluetooth. Tutto questo serve per accedere a tutte le impostazioni perché lui non ha nessun menu e nessun tasto per la personalizzazione. Sta caricando a 260 watt, credo non riusciate a sentirle, sto zitto un attimo. Ma sono partite le ventole che non sono rumorosissime, però ci sono. Abbiamo visto tutte le impostazioni. La modalità UPS che si è appena attivata e che rimane notificata qua a cosa serve? Serve a usarlo effettivamente come un UPS, quindi lui continua a prendere corrente. Ecco, adesso sono partite le ventole, sono più rumorose.
lui riesce a prendere corrente dalla rete o dall'ingresso fotovoltaico e continua a darla in uscita proprio modalità UPS. Nel momento in cui viene a mancare, lui continuerà a darla comunque. Ora finisco di farlo caricare e poi faremo un po' di test sia di ricarica che di utilizzo delle uscite. Una prova che facciamo di solito è quella di valutare se il dispositivo ha un'autoscarica importante, assente o media. Lo carichiamo fino alla fine e poi vediamo se tende a scaricarsi nel tempo o meno. Allora, adesso stacchiamo la carica. Oggi è il 3 novembre, siamo al 100%, non la uso per qualche giorno, vediamo come si comporta l'autoscarica. Siamo arrivati al 9 novembre, quindi sono passati 5-6 giorni. Non l'ho toccato, proviamo ad accenderlo, vediamo che dice. 100%. Ragazzi, qua non c'è trucco, non c'è inganno. Se vi fidate di me, mi fa piacere. Se siete diffidenti perché dite magari tu l'hai caricato, l'hai usato, non so cosa dirvi. Comunque in 6 giorni non si è scaricato di nulla. Cosa vuol dire? Vuol dire che possiamo tenerlo lì come emergenza, come dispositivo da tenere pronto per l'uso, e siamo tranquilli che lasciandolo carico va assolutamente a entrare in una condizione di ibernazione dove non preleva nulla dalle batterie. Ora facciamo un po' di test. Ok, allora ipotizziamo una situazione tipo che molti di voi mi illustrano e mi dite: vorrei prendere un Blue Yeti EB3A perché è piccolino, perché costa poco, perché riesco a trasportarmelo facilmente e mi piacerebbe tenerlo dove uso la postazione computer, caricarlo magari con un pannello solare e usarlo da UPS, quindi in mancanza di alimentazione che mi vada a dare continuità di erogazione a livello di corrente per i miei dispositivi. Quindi facciamo direttamente questa prova. Un portatile, un monitor esterno che magari serve per espandere il desktop. Ovviamente abbiamo una sola presa, quindi per attaccare più dispositivi necessitiamo di una tripla. Avendo l'asciugo interna non riusciamo a mettere una tripla direttamente, quindi vi occorre procurarvi un adattatore da asciugo a presa italiana come questo, dove poi potete mettere una tripla. Vi lascio dei link in descrizione. Il monitor, il caricatore del computer e accendiamo il nostro EB3A. Diamo il consenso in uscita delle prese AC. Perfetto, noi in questo momento stiamo alimentando un monitor esterno e stiamo ricaricando anche il computer tramite il suo alimentatore. Cosa stiamo consumando? In questo momento stiamo consumando 168-166 watt. Quanto abbiamo di autonomia in caso di mancanza corrente? Il Blue Yeti mi dice che abbiamo 1 ora e mezza di autonomia partendo dal 100%. Vedete che sono passati di pochi minuti, siamo già al 99. Per andare in risparmio energetico il display viene poi disattivato, l'assorbimento continua a essere sui 160 watt, siamo al 98%. Ecco, nell'applicazione la differenza è che non abbiamo la stima di quanto tempo rimane di utilizzo, mentre sul display ci dà sempre il tempo. Ovviamente è un valore variabile perché influisce molto il consumo istantaneo. Ok, in questo momento ci siamo stabilizzati a 160 watt con il caricatore di un computer e un monitor, un TV da 22 pollici. Usciamo dall'applicazione e il nostro cellulare lo mettiamo ad esempio a caricare accendendo tutta la parte in DC. Quindi stiamo caricando anche il cellulare, vedete che siamo saliti di qualche watt sui 167 e siamo arrivati a 1.4 ore di autonomia. Capita magari che dobbiamo anche caricare un tablet, quindi usiamo anche un USB. Vedete che oscilla, comunque abbiamo passato i 170 watt. Magari nel mentre dobbiamo caricare anche un altro cellulare. Siamo quasi a 180 watt, 190, vedete che oscilla, arrivati al 92% e ci dà ancora questi valori. 1.3 non vuol dire un'ora e mezza, perché per lui l'ora e mezza sarebbe 1.5. Lui esprime il valore in decimali, quindi l'ora completa sarebbe 10 decimi. 1.3 equivale a circa un'ora e 20, giù di lì, mal contati. Ok, lui in questo momento sta caricando 3 dispositivi, perché uno in wireless e 2 tramite porta USB, sta alimentando un TV e il caricatore di un portatile. Ci siamo stabilizzati più o meno sui 180 watt, quindi una condizione di un utilizzo abbastanza normale con un po' di dispositivi di zona ufficio. Come si comporta se in tutto questo andiamo di nuovo a dargli corrente? Lui va
in input a prelevarmi i watt necessari per garantire la ricarica e passa in modalità ricarica, quindi mi dice che tra 0.1 ore, che sono verosimilmente 6 minuti, lui sarà completamente carico. Vedete che qua abbiamo tutte le segnalazioni, quindi abbiamo il DC che segnala l'alimentazione delle porte USB e della porta wireless, AC perché stiamo dando in uscita effettivamente della C, e lui passa in modalità OPS. Nel momento in cui va a mancare alimentazione, lui toglie l'input e continua ad alimentare tutto esattamente come prima, proprio come fosse un comunissimo gruppo di continuità. Ok, ho provato ora adesso ad attaccare un pannello flessibile Coworti da 130 watt, non 2 perché andavamo fuori tensione, che provvisoriamente dalla finestra ho portato dentro fino al nostro EB3A che intanto è arrivato al 27%. Facciamo una prova per vedere che tensione arriva. Vedete che arrivano 25 volt. Con 25 volt siamo tranquilli. Purtroppo con due pannelli in serie eravamo troppo alti di tensione. Quindi proviamo a mettere il connettore. Lui inizia a caricare. Adesso il pannello sta producendo pochissimo perché la giornata è un po' velata, perché avevamo visto che questi pannelli riuscivano a dare dai 90 a 100 watt senza problemi. Adesso siamo bassissimi perché il sole è quello che è. Comunque, come lavora? Lui mi sta dando 102 watt in uscita, sta comunque caricando la batteria che sta fornendo questi 90 watt adesso in uscita con quel poco che gli entra dal fotovoltaico, quindi va comunque a darmi un'autonomia molto variabile perché utilizziamo la percettore di batteria più quello che sta arrivando come ricarica. Cosa succede se oltre ai pannelli do anche la rete? A display sta indicando che sta caricando ma sta dando anche 100 watt in uscita. La stessa cosa la vediamo nell'applicazione ci dice però nello specifico che sta dando 90 watt sulla C, 10 watt sul DC, che sta prendendo dalla rete 330 watt e che dai pannelli ne stanno arrivando 25-30. Perché il valore di ricarica che prende da grid dalla rete domestica non è uguale al valore di input che c'è sul display? Semplicemente perché lui in modalità UPS prende i watt che abbiamo bisogno in uscita direttamente dalla rete. Se voi sommate questo valore al valore di input, vedete che arriviamo a 360 watt circa, che sono esattamente la somma di quello che lui sta prendendo dalla rete da grid insieme a quello che sta prendendo dai pannelli. Fa semplicemente un passaggio tra la rete e l'uscita e usa il resto, compresi i pannelli, per ricaricare la batteria. Se io stacco la rete, lui semplicemente prende i 26 watt che arrivano dai pannelli, li usa per caricare la batteria e di conseguenza aumenta l'autonomia in rapporto ai watt che abbiamo in uscita. Questa prova l'ho fatta con un pannellino, però in realtà avrei potuto anche metterne due in parallelo. L'importante è rispettare i valori che vengono dati, diciamo, dal costruttore, perché oltre a stare entro i 28 volt, lui carica al massimo a 8,5 A. Questo è un limite suo di ricarica, però se ad esempio mettiamo due pannellini come quello in parallelo e magari eccediamo dagli 8,5 A che può dare di carica, lui si limita comunque a quel valore, ma sfruttando ad esempio due pannelli in parallelo possiamo aumentare la produzione, così in giornate come questa che magari non sono proprio al massimo riusciamo ad avere qualche watt in più. Dopo aver fatto un po' di prove, un po' di carico, un po' di fotovoltaico, una prova che ho preso l'abitudine di fare spesso è quella di vedere se si riesce a ricaricarlo con un generatore. Vi farò vedere la prova con il mio generatore che di solito funziona con tutto quanto, però funzionerà, ma non è detto che funzioni poi con tutti i generatori. Sicuramente qualcuno mi chiederà, ma posso solo alimentarci computer, cellulare, eccetera, o posso farci qualcosa di più utile in casa, magari in caso di blackout, se manca corrente? Lui esce a 230 volt, vuol dire che nella presa possiamo tranquillamente attaccargli una lampadina a 230 volt. Una lampadina a 230 volt mi sta consumando 9 watt, se ne ho 10 fa 90 watt, ok? Questo giusto per fare i calcoli. Spegniamo che mi acceco. Possiamo magari dedicare una linea luci e portarla ad un EB3A in caso di emergenza per non rimanere al buio? Sì, tranquillamente. Possiamo attaccargli la caldaia per non rimanere al freddo? Questa è una prova da fare perché questi dispositivi escono fase, non escono con un vero 230 volt fase neutro, è un 230 volt onda pura ma non ha il neutro. Alcune caldaie schizzinose non funzionano, quindi su questa domanda non posso rispondere a tutti. La mia caldaia funziona benissimo anche col Bluetti, ma moltissime fanno, diciamo, i
capricci. Posso usarlo per alimentare una spina di un trapano o di qualcos'altro? Sì, stando nel range dei 600 watt, quindi tutto quello che volete attaccare si può attaccare. L'inverter è piccolino, eroga solo questi famosi 600 watt, quindi bisogna tenerlo in considerazione e regolarsi di conseguenza. Però per iniziare è un ottimo dispositivo, piccolo, leggero, ma non è un giocattolo, perché avete visto anche la gestione della ricarica del fotovoltaico insieme alla rete, tutto gestito diciamo con un senso, ha un funzionamento che è ottimale, uscita a 12 volt. Non abbiamo provato la luce. Ok, stanza completamente buia, luce alla massima potenza, è questa, quindi riusciamo ad illuminare una zona in modo abbastanza importante, oppure abbiamo, come abbiamo visto all'inizio, la segnalazione di emergenza. Fa anche la luce, quindi niente male. Lui costerebbe 399 euro. Sul sito ufficiale di Bluetti vi lascio il link in descrizione, e anche su Amazon. Il venditore è sempre Bluetti ufficiale, potete comprare dove preferite, avete comunque la garanzia di 24 mesi, però attenzione, perché adesso che esce il video a inizio novembre c'è il Black Friday, questo dispositivo ve lo prendete a 100 euro in meno, quindi avrete un buono, un coupon da 100 euro su Amazon, o sul sito Bluetti lo trovate direttamente a 299, da tenere come emergenza per iniziare, o altre situazioni dove occorre avere qualcosa di leggero da portarsi dietro per avere una ricarica per tutti i vostri dispositivi multimediali, o comunque una presa di corrente per scaldare il latte, per fare qualsiasi cosa che serve fare in movimento, caricare il drone eccetera. A 299 non lo trovate più. Io spero che il video vi sia piaciuto, nel caso mettete un like, soprattutto è gratis, non costa nulla, non costa neanche i 299 che abbiamo in Black Friday, costa 0. Schiacciare là sotto iscriviti e mi fareste un grosso favore. Ci vediamo al prossimo video, alla prossima diretta del giovedì sera. Ciao da Massi Dattoli.